il Moquero, secondo in classifica, cercherà di accorciare il distacco dal Real Soccer Team, aspettando lo scontro diretto dell'ultima giornata di fronte alla sua bestia nera, l'Edufis Città di Ciampino, unica squadra in grado di battere il Moquero quest'anno. Buonasera e benvenuti all'Atletico 2000. Sulla tre quarti recupera tutto Macri, che va a giocare poi su un compagno sulla sinistra, cerca il tiro direttamente in porta e trova l'1-0 il Moquero, che si porta subito in vantaggio 1-0 dopo 2 minuti di gioco. Quindi mantenere quantomeno l'1-0 attuale, sarebbero 3 i punti di differenza, con un scontro diretto poi alla 14ª giornata, cioè l'ultima, poi viene deviato qui il tiro verso la porta, non può nulla Olivieri. C'è il 2-0 del Moquero che stavamo dicendo, se riuscisse a vincere si porterebbe a 3 punti dal Real Soccer Team in vista di quello scontro diretto alla 14ª giornata. Città di Ciampino con il numero 10 prova ancora a rendersi pericolosa la formazione blaugrana, che viene fermata però dalla rosa con i fratini. Buono il taglio del giocatore, questa volta esce bene Olivieri e gli mura la porta. Pallone smistato da una parte all'altra del campo. Ora il giocatore del Moquero che prova un'azione in solitaria, allarga bene il cross dentro sul secondo palo, non si può sbagliare da lì. È il 3-0 del Moquero che al 13° minuto di gioco mette la partita in ghiaccio. Tiro dalla distanza, Olivieri ci va con i piedi e sbaglia l'intervento bucandolo, cala il poker il Moquero, è 4-0. Arancioni, vertice dell'area, colpo di tacco che riesce, buono lo scambio, entra in area il Moquero, deve solo piazzarla il giocatore con il fratino, è il 5-0 della squadra di casa che cala la cinquina dopo aver calato il poker. 5-0 verso Iacu, affrontato da un avversario, prova a rientrare Iacu, deve invece appoggiarsi all'indietro verso Muca, che allarga per il numero 7 Vincenzi, che va al tiro, deve intervenire Bultrini, interviene bene. Sia l'arbitro, va Iacu con il sinistro, pallone che passa, rimane in area, allontana il Moquero che rischia forse per la prima volta in tutto il primo tempo di recupero. Prova il Moquero ad arrivare forse alle 6-0 prima del duplice fischio, riesce ancora una volta ad inserirsi bene all'interno dell'area di rigore e a tu per tu con Olivieri, trova il 6-0 il Moquero quando sta per arrivare il duplice fischio del direttore di gara. Lanzamento dell'Edufis, riparte allora il Moquero, prova a guadagnare la parte centrale del campo, riesce sempre ad inserirsi all'interno dell'area di rigore, trova il 7-0 qui il Moquero, appena cominciato il secondo tempo, c'è subito un gol per la squadra di casa, 7-0. Ecco, una rimonta, un tentativo di rimonta, ma francamente un pareggio ci sembra oramai impossibile, anche perché arriva addirittura l'8-0 del Moquero all'8° minuto, questa curiosa coincidenza, è 8-0 per il Moquero. Alla fine sbilanciato l'Edufis Città di Ciampino, si prende il lusso anche di gigioneggiare qui il Moquero e calare il 9-0 quando siamo oramai al 10° minuto, un quarto d'ora alla fine. Non ho visto forse neanche un lancio in avanti del Moquero, che ha giocato prettamente palla a terra e che riesce ancora una volta a filtrare come un coltello nel burro sciolto. 10-0 per il Moquero. Il pallone di prima da parte di quelli del Moquero, che riescono ancora una volta a filtrare in mezzo a due, cerca il tiro deviato, Olivieri deve mettere in corner, appoggio Muca, pallone indietro proprio per lui che la tocca forse di punta, non riesce ad intervenire Bultrini e trova il famoso gol della bandiera l'Edufis Città di Ciampino. 10-1. Ferma tutto Angeletti che si appoggia all'indietro verso il capitano Iacu, la gioca per Muca, filtrante verso Ferro, si gira bene, fermato alla fine in tackle, poi da dietro il tiro provato da Della Rovere vicino al palo,
cercare l'11-1, ferma tutto Iacu, l'ultimo uomo, ma è in difficoltà perché sta coprendo praticamente da solo. Qui viene sbagliato il cross oppure viene alzato troppo, pallone comunque colpito di testa che va sul palo, il tapin vincente di un compagno del Mochero ed è l'11-1. Arriva il triplice fischio del direttore di gara, uno spietato Mochero batte 11-1 l'Edufis Città di Ciampino.